Ragazzi, ben ritrovati in questo video della serie Nuove Direzioni. Questo è un numero della rivista, è molto interessante, molto bella. Come sempre vi invito ad iscrivervi al canale perché solamente così possiamo crescere e proporre sempre nuovi contenuti. Oggi vi racconto come si può trasformare un argomento un po' infelice in un tema positivo per la possibilità che ciascuno di noi ha di contrastare gli abusi da parte degli amministratori del bene pubblico. Parliamo di divieti di circolazione e sosta alle autocaravan, delle contravvenzioni e di come fare per tutelarci dalle contestazioni illegittime e discriminatorie. Vedremo come i tesserati dell'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti possono assumere un ruolo attivo per contrastare i divieti illegittimi e come possono chiedere supporto in caso siano stati sanzionati per motivazioni che ritengono ingiuste. Per realizzare questo video mi sono basato su un documento pubblicato dall'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, che possiamo trovare accedendo al loro sito internet. Se il tema vi interessa, vi raccomando di leggerlo integralmente, perché per ragioni di tempo in questo video farò soltanto un riassunto dei suoi contenuti. Come sappiamo tutti, la normativa che disciplina la circolazione e la sosta dei veicoli è dettata dal Codice della Strada, che è una legge dello Stato italiano e quindi valida su tutto il territorio nazionale. La legge è aggiornata e chiarita da frequenti circolari e direttive emanate nel tempo dai ministeri competenti. A queste si aggiunge una nutrita giurisprudenza, cioè l'insieme delle sentenze e ordinanze stabilite dai giudici, molte delle quali conseguite dalle azioni di contrasto agli abusi intraprese proprio dall'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, che conosciamo anche come ANCC. Prima di entrare nel vivo della questione vorrei partire da un punto base fondamentale. Se vogliamo viaggiare serenamente in camper come in qualsiasi altro mezzo, pretendendo di non essere oggetto di abusi e discriminazioni, è indispensabile essere noi i primi a rispettare le leggi, i regolamenti, oltre a mettere in atto tutte le pratiche di buonsenso e rispetto della libertà altrui. Vediamo allora quali sono i principali criteri che devono sempre essere rispettati. Evitare di parcheggiare quando troviamo un divieto o un cartello che riserva la sosta ad altre tipologie di veicoli. Uomo avvisato, come si dice, no? Comunque, dopo affrontiamo il tema su come segnalare i vari abusi. Se in un parcheggio senza divieti ci sono stalli di sosta delimitati, non è ammesso parcheggiare sbordando. Attenzione che tutta la sagoma del veicolo deve restare dentro le misure degli stalli segnati a terra, non solamente le ruote. Questa è la prima regola che ho imparato quando ho preso il camper nel 1995. Il veicolo deve poggiare sul suolo unicamente con le ruote, senza emettere dei flussi propri e senza occupare la superficie in misura eccedente il proprio ingombro. Infatti, in qualsiasi tipo di parcheggio pubblico, privato, gratuito o a pagamento, è sempre vietato occupare lo spazio esterno alla sagoma del veicolo. Ancora una precisazione, la sagoma di un veicolo è intesa entro gli specchietti retrovisori. Non è possibile sostare mantenendo aperti le porte, il gradino, le finestre a compasso o il tendalino, non si possono mettere fuori sedie o tavoli, eccetera. Vietato gettare o versare per terra qualsiasi cosa, è assolutamente vietato lasciare in giro le immondizie, chiaro, scaricare le acque nere o grigie, ma non è ammesso neppure lo scarico dell'acqua potabile dal serbatoio del camper. Ricordiamoci sempre di chiudere lo scarico delle acque grigie prima di ripartire dal pozzetto del camper service. Non si può tenere acceso il motore durante la sosta per far funzionare l'aria condizionato per ricaricare le batterie. Invece è raccomandabile posizionare il veicolo in sosta in modo da poter ripartire agevolmente e con immediatezza in caso di pericolo, incendio, atti vandalici, calamità o altro. In sosta libera è opportuno lasciare uno spazio adeguato tra i veicoli, prima di tutto per il rispetto della tranquillità e della privacy, ma anche per motivi di sicurezza. Infatti quasi nessuna autocaravan è realizzata con materiali ignifughi, quindi attenzione agli incendi. D'altra parte è bene non esagerare, tenersi troppo larghi potrebbe togliere ad altri la possibilità di parcheggiare, giustamente lasciamo lo spazio un po' a tutti, no? L'orientamento della legislazione italiana intende evitare discriminazioni verso la circolazione e la sosta delle autocaravan, come precisato nel Codice della Strada del 1992, ma anche dalle normative precedenti. Ai sensi dell'articolo 185 del Codice della Strada, non si può escludere dalla circolazione l'autocaravan da una strada o da un parcheggio ed allo stesso tempo consentirlo alle autovetture, che sono anch'esse autoveicoli. Purtroppo, però, i sindaci dei 7.901 comuni italiani
hanno il potere di emanare provvedimenti senza alcun controllo preventivo sulla loro legittimità da parte di un organo superiore. Ed ecco che molte loro delibere ufficiali sono in realtà illegittime, a volte per pregiudizi ideologici, più spesso per garantire alcuni interessi di parte. A fronte di questa desolante situazione, per non soccombere e vivere serenamente le proprie vacanze in camper, diventa importante cercare aiuto da chi possiede le competenze tecniche e giuridiche e dare energie necessarie per portare avanti a tutti i livelli le azioni di contrasto a questa situazione da Far West. Io questa ricerca d'aiuto l'ho fatta già diversi anni fa e l'ho trovato in quella che mi risulta essere l'unica associazione di camperisti che si prodiga per garantire la sicurezza e la tutela di chi viaggia con l'autocaravan. Sto parlando ovviamente dell'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, che abbraccia la convinzione che assieme a tutti gli associati si possa chiedere al governo di far equiparare i diritti dei normali cittadini ai diritti di chi è stato eletto ed è pagato per amministrare il bene pubblico. Lamentarsi sui social o maledire il sindaco di turno non serve a nulla. Serve invece fare squadra, cioè anche semplicemente associandosi per restare correttamente informati da una fonte seria, coerente ed autorevole sui diritti, sui doveri, sulle raccomandazioni più importanti per la sicurezza, sulle azioni legali in corso e sugli esiti ottenuti nelle varie sedi. Ovviamente realizzare e mantenere aggiornato tutto questo ha un costo non indifferente, eppure l'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti da sempre conta sulle sole quote associative, 20 euro all'anno o 35 per i soci collezionisti. Forse a molti può sembrare strano o impossibile che le ordinanze emesse da un sindaco possono essere illegittime e quindi non valide. Per questo voglio raccontarvi una storia mia personale. Tanti anni fa ci eravamo sposati da poco io e Anna Maria, avevamo deciso di comprare casa. Girando per le agenzie immobiliari avevamo trovato quella giusta per noi. Problema: era stata costruita su un piano comunale di edilizia economica popolare, i famosi PEP, e per legge gli alloggi di questa tipologia non potevano essere rivenduti prima di 15 anni. Invece, nel nostro caso, ne erano passati soltanto 3. Allora, assieme al proprietario, siamo andati dal sindaco per chiedere cosa si potesse fare. Il sindaco, alla successiva riunione della giunta, aveva fatto mettere ai voti la possibilità di vendere la casa e di acquistarla da parte mia. L'esito della votazione era stato positivo e il comune mi aveva rilasciato la delibera con il consenso di acquistare la casa. Allora siamo andati a sentire il parere di un notaio. Questo ha guardato incredulo il documento del comune e, costernato, ci ha ribadito che la legge dello Stato vietava di rivendere la casa prima che fossero passati 15 anni e che nessuna delibera comunale può essere contraria a tale legge. Quindi non si è potuto fare nulla. Il sindaco in questo caso era sicuramente in buona fede, semplicemente sperava che una propria delibera diventasse legge nel suo comune. Ma si sbagliava, questo non è possibile. Passando dalla legge sui PEP al codice della strada, la legge dello Stato che ribadisce che le autocaravan sono soggette alla stessa disciplina prevista per gli autoveicoli, quindi anche per questa nessuna delibera comunale può fissare criteri ad essa contrari, se non per specifici ed oggettivi motivi. Discriminare la sosta e la circolazione dei camper rispetto a quello degli altri veicoli non è possibile per legge. Se i sindaci lo fanno, c'è qualcosa che non va. Fermiamoli per favore. Proprio per questo l'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, oltre alle quote di iscrizione, chiede dell'altro ai propri associati, e cioè di non aspettare di essere colpiti da qualche ingiusta intimazione ad allontanarsi o da qualche multa indebita, ma di essere noi stessi i primi a colpire, segnalando tempestivamente e nel modo opportuno i comuni che deliberano i divieti discriminanti o che sanzionano ingiustamente i camperisti. Combattere da soli contro un sindaco è quasi sempre una perdita di tempo e denaro, perché noi dobbiamo pagare di tasca nostra, mentre loro pagano con i soldi dei contribuenti, chiaro, no? Invece trovarsi ad essere portati davanti ad un TAR da parte dell'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, ufficialmente riconosciuta quale portatrice di interesse collettivo, gli può far cambiare idea fin da subito, revocando il provvedimento per non rischiare la condanna e mostrare un fallimento davanti al proprio elettorato. Quando siamo in viaggio e troviamo un divieto di sosta o di transito sulle autocaravan, una sbarra trasversale che impedisce l'accesso per altezza in un parcheggio, una tariffa di parcheggio più alta del 50% rispetto a quella delle altre autovetture, oppure un parcheggio riservato alle sole autovetture,
Segnaliamolo subito alla NCC, descrivendo l'esatta ubicazione del luogo e fotografando la segnaletica orizzontale e verticale dell'area e seguendo tutte le istruzioni descritte sul documento che vi ho mostrato all'inizio del video. L'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti, ricevuta la nostra segnalazione, interviene per fornirci una valutazione del caso ed intraprende una serie di azioni come chiedere al comune interessato copie dell'ordinanza e di tutti gli atti e documenti che hanno determinato la delibera dei divieti. Ricevuti i documenti, valuterà la segnaletica stradale e l'ordinanza confrontandola con le norme di legge e con la giurisprudenza. In effetti, in molte sentenze positive ottenute dall'associazione, i giudici hanno stabilito che i vari divieti erano stati deliberati in violazione di legge, difetto di istruttoria, eccesso di potere, sviamento, inosservanza di direttive, illogicità, sproporzionalità, irragionevolezza. Io non so a voi, a me cadono le braccia. Nel caso che dalla valutazione delle carte i consulenti giuridici dell'associazione rilevino delle illegittimità, invieranno al comune la richiesta di revoca in autotutela d'ufficio, illustrando le illegittimità ravvisate. Questo, ad esempio, è proprio quello che è stato fatto per la mia segnalazione del divieto di sosta alle sole autocaravan nel comune di Falcade. Vi ricordate? Andate a vedere il video. Se il comune non dovesse accogliere questa richiesta, l'associazione attiva un'azione legale, a seconda del caso, a livello amministrativo, civile o penale. Soltanto se siamo nei tempi previsti dalle norme rispetto a quando è stato deliberato il divieto, inviano un ricorso al Tribunale Amministrativo Regionale, il TAR. Ecco perché è essenziale la tempestività nel segnalare ordinanze e segnaletiche discriminatorie. Appena ne mettono una nuova, quello è il momento migliore per fargliela togliere. Ma vediamo finalmente cosa fare quando si dovesse ricevere nel nostro viaggiare in camper una multa. Per i camperisti non associati alla NCC non ci sono tante speranze. Al massimo potranno ricevere un commento sulla convenienza di fare ricorso in proprio. Per chi invece era associato alla NCC fin da prima di aver ricevuto la contravvenzione, l'associazione valuta se prendere in carico, in base alle risorse disponibili e all'interesse più o meno generale. Infatti l'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti non è una specie di assicurazione contro le multe facendole annullare, ma la sua missione è quella di far rimuovere i divieti legittimi. Spesso le due azioni sono coincidenti, ma non sempre avviene così. Se si segnala di aver preso una multa in un contesto di interesse individuale e non collettivo, probabilmente daranno un parere giuridico, ma non possono investire tempo e denaro per far togliere la multa senza produrre un beneficio per la collettività. Se ANCC decide di prendere in carico, è l'associazione che paga tutte le spese legali e che porta avanti la battaglia fino in fondo in tutti i gradi di giudizio. Se dopo, nonostante tutto, il ricorso non dovesse essere accolto, il socio dovrà pagare soltanto l'importo della contravvenzione. Ma finora il medagliere delle vittorie riportate in sede legale è molto ricco. Vediamo allora il caso di quando torniamo al camper in sosta e troviamo sul parabrezza il classico foglietto della multa, anche se non sono previsti dal codice della strada e la gente non è obbligato a lasciarli. Ricordiamoci che a meno che non si paghi immediatamente viene inviata comunque una raccomandata alla residenza del proprietario del veicolo e la scadenza per il pagamento viene calcolata dal momento della consegna della raccomandata. Se riteniamo che la multa sia illegittima e quindi vogliamo fare ricorso, non la dobbiamo pagare. Scattiamo in ogni caso più foto possibili per documentare al meglio la situazione e il luogo in cui si trovava il camper e poi inviamo la segnalazione alla NCC. Mi raccomando, seguite le istruzioni indicate nel documento che troviamo nel loro sito. Se invece il vigile contesta l'infrazione mentre siamo presenti sul camper, evitiamo discussioni circa la legittimità della sanzione, perché lui non è responsabile dei divieti e sta solamente adempiendo alle sue mansioni. Per gli stessi motivi evitiamo di recarci al comando di polizia per protestare. È sconsigliato rilasciare dichiarazioni da inserire nel verbale. Non solo è superfluo, ma dichiarare una cosa a verbale può anche essere rischioso, perché potremo ammettere cose che in realtà non sono dovute, o peggio, potrebbe capitare di lasciarsi andare a sfoghi ingiustificati contro la gente.
cosa questa che non va mai a finire bene. Sconsigliato anche firmare il verbale, l'operazione è superflua visto che la mancata firma non comporta alcunché. È utile invece scattare tante foto del camper e al contesto in cui si trovava al momento della contestazione. Appena possibile inviamo la segnalazione alla NCC secondo le modalità riportate nel documento. Attenzione che se si procede al pagamento della multa poi non è più possibile presentare scritti difensivi e quelli già eventualmente presenti perderanno efficacia. Il caso più frequente è che la contravvenzione sia notificata direttamente a casa con una raccomandata. Se si intende chiedere ad ANCC di presentare ricorso, sappiamo che i giorni utili per analizzare, predisporre, presentare istanze, memorie e ricorsi sono pochissimi. Quindi si deve inviare subito la richiesta da NCC, indicando la data del ritiro della raccomandata e allegando le copie di tutti i documenti utili secondo le istruzioni. Gli scritti difensivi saranno presentati entro i giorni indicati sul verbale. Se il comune li accoglie, il verbale si considera archiviato. Se invece li rigetta, adotterà un'ordinanza che ingiunge il pagamento di una somma compresa tra il minimo e il massimo previsto. Sarà cura dell'Associazione Nazionale Coordinamento Camperisti impugnare tale ordinanza o ingiunzione, facendo ricorso al giudice. Poi non resta che attendere i tempi lunghi della macchina della giustizia, sempre più inceppata anche a causa dei molti ricorsi che riceve per via delle delibere illegali emanate dai sindaci sceriffo. Quindi se qualcuno non è ancora associato alla NCC, meglio farlo subito, adesso. Ha tutto da guadagnarci. Ragazzi, un carissimo saluto e grazie per avermi ascoltato fino alla fine. Ciao!